Mi manca l'aria, mi manca l'aria, mi manca l'aria, mi manca l'aria, mi manca l'aria! Non avrei mai pensato che ci saremmo trovate di nuovo in questa situazione con Mirka! Oh, sono sicura che le passerà, vedrai! Mi manca l'aria, mi manca l'aria, mi manca l'aria, mi manca l'aria, mi manca l'aria! Fatemi usciare! Aiuto!